Il vero Quintace Dedica del poeta Un calore Old economy Banco artistico Il solito vecchietto Il tizio E avete intravisto anche il Felix Panoramica Oggetti d'arte povera No ho chiesto Ah mi proposto Ho chiesto all'amico Che cazzo è che ho Stanno a fare 100 C'è un po' piccolo Ha detto che è una bomba Ha detto che è una bomba Ha detto che quando si spara Che era una settanta o un tantello Ha detto che è una cosa usata Ma che cazzo Le voci in sottofondo Il linguaggio tradizionale paesano Anche a Pisa Ha detto che è buonissima Il tizio Salve Procediamo con il poggio Prezzi veramente accessibili Popolari Senti che poggio che c'ho la gente Ha saperto Io sono iniziato a farlo Il cucito Andiamo al Felix E il Borgio In piedi Di origini Di origini Di origini Di origini Di origini Decisamente Ma che si prima Andrano sopra la braccia E va Ha fatto il primo valore E sto iniziato a pace Due minuti Si capisce Direzionale E sto iniziato a fare